Ti amo. Ti amo in modo inspiegabile, in modo inconfessabile, in modo contraddittorio. Ti amo con i miei stati d'animo che sono tanti e mutano di umore continuamente. Per quello che già sai, il tempo, la vita, la morte. Ti amo con il mondo che non capisco, con la gente che non capisce, con l'ambivalenza della mia anima, con l'incoerenza delle mie azioni. Con la fatalità del destino, con la cospirazione del desiderio, con l'ambiguità dei fatti. Anche quando ti dico che non ti amo, ti amo. Persino quando ti tradisco, non ti tradisco, nel profondo porto avanti un piano per amarti di più. Ti amo senza riflettere, inconsciamente, irresponsabilmente, spontaneamente, involontariamente, per istinto, per impulso, irrazionalmente. In effetti non ho argomenti logici, nemmeno improvvisati, per fondare questo amore che sento per te, che sorse misteriosamente dal nulla, che non ha risolto magicamente nulla, e che miracolosamente, poco a poco, con poco e niente, ha migliorato il peggio di me. Ti amo con un corpo che non pensa, con un cuore che non ragiona, con una testa che non coordina. Ti amo incomprensibilmente, senza chiedermi perché ti amo, senza importarmi perché ti amo, senza pormi dei dubbi su perché ti amo. Ti amo semplicemente perché ti amo, io stesso non so perché ti amo.